a proposito ascoltami ma dopo quanto tempo ti chiamano per fare del coso? il... il provino, da cosa si chiama? provino per il team? no, non cazzo si chiama dell'expert, come si chiama, il colloquio io non ne faccio i colloquio, io entro direttamente stai parlando di me mo se il curriculum li piace, li piace, ti chiamano dopo un mese ma il comandante è stato il compagno tuo non ti preoccupare e comunque hanno bisogno e devono fare l'assunzione quindi i problemi non ce ne so ma come... come hai detto che hai detto? questo! eri morti in mano, perchè mi ha affrontato la palluzza di questo ma c'è barato di questo io so che mi voglio far regalare si, si giusto si formula 1 non ho capito che hai detto non sto capendo un cazzo comunque ma tu ti rendi conto che con tutte queste ricariche che mi sono fatto sulla play mi cattavo due giochi da 60 amici compravo The Last of Us e Formula 1 veramente formula 1 o il Schumacher mi voglio comprare va a f*** mi è arrivata una palluzzata di fuoco ma chi è? è Daniel Krieger lo voglio niente se mi arriva questo iPhone il Mate 20 Pro lo do ad Antonio ci faccio un prezzo proprio stretto stretto 120 euro 150 il cappa di cemento è stato espulso ve lo curate gentilmente Giuseppe devi morire ma lo sai perché non li può dire ah vabbè comunque non sai perché non succede niente dici il fatto della donazione a quello famoso a Nick ha già fatto una donazione a uno famoso mille euro gli ha donato ma che cazzo ha qua ci fate gai qui in un mese ui la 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 ucciso bianco ucciso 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 io ci campo 30 anni guarda raga raga ucciso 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 e sono due quante armi che ha sto figlio di p***a dovuto si ho capito che era un nemico però non pensavo che era contro di me perché ti sei fatto ammazzare troppo facilmente che mmm Lynnemas sparato col fuccio di King E infatti non pensavo che ti facevi ammazzare così facilmente, ti ho sottovalutato e l'ho sbagliato, ma va caca va Ma ora sei diventato più scarso, ma è che capita a te? Cioè tutte e tre io me ne sono dovuti fare praticamente Ah si? E sono anche freddo eh, solo a prendesti questa Vabbè, ora ti rianimo, non ti preoccupare non è successo niente Se io facevi regali così, che ti poi compravi i telefoni ai miei amici e senza dirlo ai miei amici Sì dai, non è successo niente, va Rapa, rapa la cassa, mongolò Ma ma se parli dopo però dei giorni, mamma che ti fa spezzi in merda Ma tu non li vedi mai nel liceo, ma per una volta che non li vedo io che cazzo ti fa? Non vedo io che cazzo ti fa? Ognè mi serve uno un cazzo di coglione là, come si chiama? Ma cosa ne ha fregato tutto? Giù è rimasto, manco la ossa cazzo Manco la ossa cazzo Tu hai capito, mi serve un cosa a me eh? Uno di quelli stupidi là Come stupidi Come stupidi Cazzo hai vicino Giuseppe? Stai vicino Giuseppe L'ho ucciso, ucciso L'ho controllato, l'ho controllato Dai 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 Sta scendendo, vieni da me Senza scudo, io sto tutto sullo scudo E' massacrato, l'ho proprio massacrato Vai dai, attacca, attacca Ucciso Uno l'ho ucciso Ce ne manca un altro raga, è qua sopra A chiappo E' bianchissimo mani, non lo so Stai con sedi, start, start Ucciso, ucciso, ucciso Ce n'è uno qua dietro, non l'ho visto Non l'avevo vista, è nascosto E' la madonna, è gattivato l'aimbot questo Attendo Dani Non me ne frega un ca C'ha quell'arma potente, stai attento Ma sento che carica Fine Fine L'ho ucciso Ti curo? Curo di qua a me Oh, tre bombate leggendarie Per ammazzarlo Non per qualcosa però C'ho la jump, c'ho la jump Non ti preoccupare Chi ha i proiettili, cazzo? Oh, comunque metti la jump E prendici in... In volo Non per qualcosa eh Mi sto curato Prendi la scheda di cosa? Prendi la scheda di cosa? Quando sono morto pure io mo Perfetto Manca il tempo di curare Manca il tempo di curare Curati, curati, curati Curati, curati Ma chissà se domani c'è il Marshmallow cosa fa Quello la neanche c'è i... Vieni, vieni, Dani, vieni, Dani Sali, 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 sali E non ci pensare più Non ci pensare più Ce la farò? Ce la fai, ce la fai Vai tranquillo Siamo usciti Pasqua, qual'è stata la tua reazione stamattina? Ha sbattuto la testa contro la... Contro il muro Hai rapido di un farto Comunque non è possibile che questa save rovina sempre tutta Mi viene se posso più eh Prova a farti i funghi succosi No, non mi devi fare Ma ce la faccio, la faccio Per l'anima dei morti ma ce la faccio Ci sono qualcuno sotto Scappa veloce, scappa veloce Spettati in questo vortice Sei HP Mo ci curiamo, mo ci curiamo, non ti preoccupare Dobbiamo trovare una zona sicura Dobbiamo trovare una zona sicura Andiamo qua No, dobbiamo andare subito fuori safe No, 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 la no, la no Fuori safe, fuori safe dobbiamo andare Fuori safe dobbiamo andare Dobbiamo andare in safe che ora riparte Dobbiamo andare in safe che ora riparte Dobbiamo andare in safe che ora riparte Porca troia sti bastardi Non andare là che ci sono tante persone Segui mai, segui mai Non sta sempre veloce Non sta sempre veloce Ti ha capito, sono morto Mi stanno parlando a sparare eh Parlando a sparare eh Però lo scudo, tutto lo scudo Tutto lo scudo Tu? Io un proiettile mi devi ricogliere Ci dici che ora ora risolviamo i problemi Non ti preoccupare Se rianimiamo noi è fatta Ci sono gli spruzzi spruzzi la Ci sono gli spruzzi spruzzi la Giusto? Giusto? No, non sono gli spruzzi spruzzi No Allora l'ho presa al culo Qua cosa si chiama gli spruzzi spruzzi? Si chiamano red Guardi a rianimare io dai Tanto se muoio Rianimiamo a veloce, mettiti qua Vai vai rianimiamo Vai vai rianimiamo Quando hai finito vieni dentro questa casa Vieni dentro questa casa Che ti do subito scudine e tutto Ma dalla vuota una pistola a me Vieni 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 No niente vieni Siii si si stanno fermi Ma ma che pasta è difficile Andiamo verso sabbie Si Andiamo a sabbie Facchatevi le cose andiamo a sabbie via! c'è anche il coso! Il iletrope, semmo che mi ammazzano Oh Cosimo è senza shieldini Tutto bene? Ma l'ha da fregato uva Ma l'ha da fregato uva Ma l'ha da senza shieldini Io non dici certo Io sono da cinquanta Ma sei a posto, non tutte le energie Non tutte le energie Tocca altri scudini Aperta fucile, jump, cecchino preso ti ho preso anche lo scudone, Cosimo si, un attimo che ho proposto accesso i due shieldini, i due shieldini, aspetta, arrivo no, ma, ok, no, ce li do io ce li do io, ce li do io, ce li do io vengo da voi, vengo da voi no, no, veniamo noi nascondiamoci in una casa, ma, quando abbiamo tutto adesso qua, qua dentro si arriva, arriva io, tutti nella casa con Daniel che sono troppe arriva qui, cura bomba hai capito? ho due scu... quello che ho io fa rumore non conviene mai non conviene mai ma quando ho diminuito, ma guarda che sei di merda zitto che noi siamo per una volta dentro, per una è vero lo vedo? lo vedo? non lo fare, non lo fare non lo faccio, non lo faccio ti twerco in faccia, Daniel perchè devi ballare? ho capito, ma non fare rumore ma non capisce? eccolo! hai visto? io l'ho visto, sopra la, sopra la sono incastrato, Daniel ma che stanno facendo? non chiudere... questa porta non la chiudere più, co ma è bello che non diminuiscono ma non diminuiscono e stanno rompendo questo mi hai rotto i coglione, ora ti spello perchè? perchè stai ragione troppo, non devi ascoltare gli ordini non devi ascoltare gli ordini siamo una squadra, porca troia qua sono tre, due è la due è la e uno sotto sono tre qua cinque persone hanno rianimato qualcuno ti piace? ora l'uccellino ti piace l'uccellino? si si tu vuoi essere l'uccellone del padrone no c'ho un brutto presentimento comunque qua finisce a malamento finisce a malamento io ho solo un assalto grigio e le cose... e le... e la pistola a razzi tutti qua dietro sono, wagna chielo, vuoi fucile a pompa di kit? vabbè vabbè colpi li vedete wagna si, li vedo, li vedo tutti qua dietro sono preso, 110 non fatteli curare il compagno non fatteli curare il compagno oh sparate continuo cazzo è morto è in acqua è in acqua raga non è in acqua si, sono tutti giù qua sei qua tu uscito f***** bravo ne mancano tre ne manca uno solo ne manca uno solo ne ho due non c'è più nessuno si faranno da voi wagna basta basta, caricate, caricate, caricate basta, basta, basta daniel, daniel hai fatto un ottimo lavoro hai fatto un ottimo lavoro sono sotto i pompi siamo in safe tieni tieni li ho dati li ho dati a posto comunque ce ne mancano due ce ne mancano due ci sono un sacco di armi non devono venire qua siamo in safe la partita è a favore nostro ma ci hanno visto noi ma ci hanno visto wagna sono due soli sono due soli dietro wagna attenzione da dietro quando c'è niente se volete mettere qua è più sicuro facciamo una merda qua dentro c'è nessuno non puoi essere tra nessuno se uno ha il coso allora giusto è tutta una cosa se uno ha il fucile con la grossa ascoltami io c'è il fucile a pompa ci metto davanti il portone qua uno davanti l'altra porta uno davanti l'altra porta ma se uno c'è il cosa c'è il... stanno arrivando tutti i due qua sono allontanati allontanati qui dentro qui dentro qui dentro qui dentro forse sono sopra si sono sopra cos'è il tuo rumore? è il fucile tuo senti dietro dietro K sono io che sto caricando il pump sono sopra ma che si lo sanno che siamo in 4 li massacriamo non fai rumore non fa niente eccolo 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 uno è di qua è chiuso di la eh siamo qua siamo qua fra 10 secondi ce ne dobbiamo andare ma ancora no sono sopra il tetto hanno aperto una porta sono sopra il tetto non l'ho aperta io non l'ho aperta io raga dobbiamo andare in safe raga dentro entrano tanto un secondo ci vuole accorrere la magna è vicina perciò stiamo in 4 è impossibile che moriamo tutti dai vai giuseppe vai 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 in avanti vai in avanti vai in avanti vai fino allà la safe dietro si ferma qua la safe no no che ci cadono in testa ci cadono in testa la safe dietro Daniel vaffanculo lo vedete dove si ferma la safe vedi si ferma qua dove siamo noi uscita uscita sono venite qua venite qua da me eccoli eccoli sono caduti grande uno è morto ci manca uno ci manca uno è vicino a noi è vicino a noi bravi ragazzi madonna oh che l'hanno fatta a chisso a quello gli ho fatto 190 in testa io mi asco sempre la che caldo che fa raga mi sono mangiato 10 tra mezzine 10 tra mezzine ah fai situarsi mi fa malo stomaco ma fa malo stomaco che hai dici di quel gram peter burger là quello che ho mangiato io hanno più calorie Sì hanno più colorie Lo fracchiamo in un maxi così kindle Vai prendi e andiamo Ah dove è? Dietro di me aspetta che ammazza quello Vai a prendere la roba tu Vai prendere la roba tu Così blocca quello là Ce n'è uno qua Cassa leggendaria Dove siete? E va a fanculo a mamma Da parte a fuori Da frate a cuginta Dove siete? E due sono fuori Ups ho fatto una kill Io due Però l'altra non me la segna Dove siete? Siamo qua Minch aveva una jump Ah i scudini Daniel No solo uno scudone Eeeh Ma sotto e sei sceso sotto? Sì Sta arrivando un altro Da me? Da me? Non so dove è E' vicino C'ha detto che mi ha da fare uno bombino E' qua a parte Mo lo vado a prendere Vieni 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 Senza scudo va a fanculo Lo umilio ma Te l'ho mirato io Qua dentro? Sì sì aspetta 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 Spottiamo subito Ma non è qua dentro Dani Non è qua dentro Sì vieni E dov'è? Eccolo OOOH Ucciso Ma ha fatto spagnare OOOH Cazzo Guardate con Dino Madonna mia Dai Mi sento a te Fermo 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 Non ti muovere Non ti muovere Non ti muovere Ma non ti muovere Che malattie Mamma che duro Mamma che duro C'è un altro dietro dietro C'è un altro dietro dietro E' bianco e' bianco Ucciso Cosimo prendi la scheda Mamma mia fa paura a sto duro Bucky Ma ci sono questi due Ma siamo in forma Perfetto scheda presa Munizioni Daniel Sono senza munizioni Che ti servono Che ti serve Assalto Ma cos'è sta moneta Dè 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 Guarda la Prendiamola Fai a scala Fai a scala Aspetta Aspetta Non e' niente Che strano E' un bar Non lo so Ma ne ho viste parecchie prima Parti Secondo me E' una cosa che non e' pronta Ti dico io Prendita la fiocca Ok Mi servono colpi e mitraglietta Sono a 0 Sono a 0 Ne ho Ne ho pochissime Non ne ho Ok perfetto Ehm raga ecco un'altra lì Te uno scudone se lo volete Eh Giuseppe faccio scudone Ehm raga Che che balla Mamma che kill raga Ma chi era? L'albero è aterrato E' aterrato sull'albero Guarda vedere un attimo le sfide Raccogna e metallo Mi serve la sfida Oh oh Predoni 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 Lasciami roba Lasciami roba Vabbè me la sapevi questa? Vabbè me la sapevi questa? Ho le Ho le Ho le bombe puzzolenti Così li affoghiamo Così li affoghiamo Ehm nemici di qua? Aspetta che c'è una cassa Aspetta che c'è una cassa M4 blu Ti serve? Ce l'ho Ce l'ho Te lo puoi prendere Arrivo a prenderlo Eccolo qua Comunque mi servono munizioni raga Non va bene Aspetta aspetta Di cosa? Mi potrei dare Ah mitraglietta e assalto Tieni Mitraglietta Ne ho 86 Monti dei doppi Non ce l'ho Usi il pompa Tieni Del 187 di mitraglietta E 113 di assalto A posto risolto Non voglio più niente Raga vedete che qua ancora non ci sono andati Quindi controlliamo un po' eh Ma guarda un'altra moneta qua Daniel L'ho vista Un'altra dove te l'ho indicata io Ma non so che cazzo servono E poi vediamo Sicuramente oggi o domani li mettono Ah boh No ma Martex domani dirà forse cosa saranno C'è gente Dov'è sta gente? Si si ha ragione Raga dove tanto sparano? Vini da me Vini da me Vini da me Ce n'è uno da me Sono con te No ma è una guardia No no c'è anche uno Come lo fanno pure fuori Mi sa che solo sono pulito Ecco l'ho fatto fuori Cazzo l'ho fatto fuori Sono guardi Lì con le cose li sto danneggiando Mi scapperai I bassardi dei fredioni mi hanno fregato la kill Ho fregato due kill Si ha frecato tutti i munizioni che fa male Mamma mia quanta roba Tutti i munizioni si ha frecato Raga ci avete qualcun'altra le spalle Lascia apra lascia apra raga Io non so quando che mi faccio lo sceldone Ma non vanno i proiettili va A posto è morto A posto è morto Dammi il cecchino amore mio Venga Avete qualche Proiettilino per questo povero ragazzo Chode Ecco Cosimo arrivo Faccio lì splash splash se li volete No no siamo a posto Solamente Cosimo mi ha messo un po' male Sono full Sono full io E Giuseppe abbiamo detto E Giuseppe abbiamo detto Comunque prima partita vittoria real Buona Abbiamo dominato la città Abbiamo dominato la città Abbiamo dominato la città Raga quante kill avete? 3 Qualcuno Io 2 Non lo so mi hai segnato per un attimo Ma si vende questo ballo? No era del pass della season 1 stagione 2 Vieni con me Stanno bollizzando qualcuno Stanno bollizzando qualcuno Raga ho fatto 7 kill Io 3 Ecco ecco non vedi a me Non vedi a me Calcolando che io non l'hai mai scattato No sono così Sono Quei bastardi No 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 uno è qua Uno è qua Uuu C'è kill L'avete ispezionato? Ma in tutto questo Il compagno di quello dov'è? A punto A punto Mi cerca trova Prima vengono sempre sti bastardi Non mi fanno neanche curare oh Io mi sto curando guania Scusa un attimo Ogni tanto guardatevi le cazzo di spalle No Ti ho visto ti ho visto Vabbè saliamo e ammazziamolo dai Non ce lo lasciamo là Non ce lo lasciamo La jump No no senza jump Senza jump Senza jump Vabbè la usiamo dopo allora Basta che andiamo insieme Basta che andiamo insieme Ma qua vieni con me da destra Si Questa è fantastico Ok Dai andiamo Dai andiamo Salza ogni tanto chissà che sta arrivando una cosa Non si sa che arrivando una cosa L'hai ucciso Bastardo Veramente l'hai ucciso Veramente l'hai ucciso Si gli indrocchie Ma perché attacchi Metti la giambe Daniel Vieni qua, pusha Pushiamo, vieni giusto Eccolo, è là Mi è scappato Sta scappando la merda Io li sto andando appresso Lo so Eccolo, vedo, lo vedo Ucciso Ucciso Controllato, è controllato Ma che cazzo Lo so P90 Dilettanti Dilettanti Dietro, dietro, raga, dietro, dietro, Cosimo Eccolo Ucciso, ucciso, ucciso Ho coperto le spalle Ce n'è un altro, ce n'è un altro Colpi assalto Andiamo al Z Andiamo in questa caccia In questa caccia Cinque persone si sono Cinque persone si sono Avete shield Ci do Vieni piccoli, vieni In questa casa In questa casa In questa casa Vedete qui vicino a me Qua, qua, siamo proprio in safe qua Ok Io salgo sopra Io mi curo un attimo L'ho ucciso Bravo Helicottero, helicottero Palma di vita Sto al cuore che deve rovinare sempre tutto Ma dovete non ci stare là Mi stavo curando Curalo giusto Vieni qua Vieni qua Daniel, vieni qua Per sicurezza Stai qui dentro Dov'è che sei morto Là, là, là Vai veloce, vai veloce No, prendimi e portami lì dentro Che c'è lo squalo Curalo, curalo, curalo veloce Attento a questa montagna Tre persone si stanno pure ammazzando Mi sa che ne rimangono due come prima Che ne rimangono due come prima Voglio, ho la giambo Ottimo Vieni qua, passo qua Vieni qua, passo qua Sono qua, sono qua Ecco lì Dov'è da me? Merda Eh, è bianchissimo, è bianchissimo Ok, uno solo, uno solo Ma che caro Bravo, Giuseppe L'ho ucciso, l'ho ucciso Vaffanculo In testa E siamo due di fila, raga L'ho ucciso, l'ho ucciso Grazie a tutti.